bravo quando scende il dietro devi già andare se ti fermi bravissimo bravo giusto devi fermarti torri per cuidado int precise il non mi piace un cavolo non mi piace un cavolo non mi piace un cavolo si non mi piace un cavolo ma non si dice twino Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.